spiriti nudi dal desiderio trafitti anche questa notte si ritrovano senza veli e senza inganni nel dipingere peccaminose immagini anime affini dentro il fuoco si tuffano mentre le loro menti incastrate nel lussurioso gioco di dita distanti compongono dolcissime melodie con semplici frasi sì anime complici attratte da uguali fantasie si spogliano mostrando sogni e segreti i più intimi i più intensi anime dannatamente lontane si riconoscono e con gli occhi chiusi mano nella mano si ritrovano con i cuori che bruciano e con le menti che fremono loro ingenui e teneri amanti senza un passato e senza nessun domani grazie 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 grazie